tu facciamo i video, faccio perché la scumme femmina, che ieri sera c'è posta per te, ha fatto sciogliere i pila a Piet pure a Maria De Filippo. Sentite qua. Perché sono andato via, mamma? Io vorrei passare di nuovo dei giorni insieme a te. Non ho più festeggiato neanche un compleanno, perché l'ultimo mai hai festeggiato tu. E avevo paura di dimenticarlo. Io li ho presi Io con che me cosa devo quando fare? erano piccoli. Li ho cresciuti veramente come se fossero figli miei. In che senso? E loro Cosa non vuol è dire come se fossero figli miei? Sono tuo figlio. che Sono tuo figlio, no? per me sono figli miei. Io li ho amati molto. Ma non riesco a capire. Forse non capisco io. No, forse non capisco bene io. Lui è tuo figlio o ho sbagliato qualcosa io? Io ho passato 40 anni di inferno in quella casa. Per me poi si può chiudere la busta. Nunzia, ma sei sicura? Puoi spiegare? Premetto che non ho mai fatto video volgari, ma l'anime chi da morte e chi da stramorte. Ma sta perda senza botta, ma non ti pigli scuro. Niente bene che lo sdegno, era già scassata la televisione accapata. Praticamente sto povero Christian, cioè si chiama proprio Christian, viene abbandonato dalla madre insieme alla sua sorella piccolina che è cresciuto da solo senza di lei. Li ha abbandonati entrambi lasciandoci un SMS per mettere con pillucini e corn, che niente meno pare Igor Frankenstein Junior. Ma è un malocchio questo! E questo no? Li ho voluti bene come fossero figli miei, come fossero figli tuoi. E chi cazzo so? Scusi, chi se l'ha pigliato un biscotto? A sti poveri figli di tu che ha abbandonato soltanto perché ti freva la patata. Puoi lasciarli con l'SMS. Ui, ciao, vi lascio, ma va a pigliare un biscotto, arrivederci. Capo una femmina ignobile, con uno sguardo e l'intelligenza di un palumma. Ah, così? Indipende proprio una femmina senza cervello che manipolata per un po' di pesce. Vicino a essa a chiedere un permesso. Che cosa mi consigli? Che cosa ti consigli? Da mettere una funa in canna, ne lotta! E si chiama pure del bue, perciò perché se chini le corna scurnacciate. Non me ne foto da condividere sto video per tutte le donne che si fanno più il palla in capo. A da femmina, all'uomo, quando fanno così, tagliate la gilla sotto e tagliate la uso sushi. Eppure a te, Maria De Filippa, ma quando hai sentito che essa preferiva l'amante piuttosto che i figli? Tu l'hai da fare l'uomo, ira pigliarci la che va una capata a mocca. Tanto la bruta ne vuoi scassa a posto dei rienti. E i figli sono la cosa più bella, mi ha fatto squagliò con il povero guagliò. Che si era cresciuta la figlia, era andata a scuola, al lavoro da solo. E la grande mappina ti ha busta. Ti ha busta a giuro, ma roba che ti mi sa rindecchietta in da monnezza, latrina. Condividete questo video perché le latrine che abbandonano i figli per un po' di ciaccarella e per un po' di capitoni. E i figli sono pezzi di cora, piezzi di zoccolo.